Signore e signori, buonasera, buonasera, benvenuti, è bellissimo vedere questo splendido teatro anche pieno. Grazie per essere con noi e con il concerto aperitivo del Carlino. Sarà accompagnato davvero in maniera egregia da uno straordinario gruppo che l'accompagna, è un quintetto, sono il Quintetto Atlantico. Con un grande applauso il Quintetto Atlantico e Sergio Fusaro. Tutti avevano qualcosa degli alberi, delle montagne, alcuni erano possenti come i cavalli normanni, altri avevano il volto di pietra o di grano tostato, ma tutti ricordavano le cose prossime alla terra. Era uno sciame turbolento che riempiva la casa, era una banda di bavoncelli che preannunciava la pioggia, erano le cesene che rubavano le ciliegie. Io nacqui quando erano già vecchi, quando mio nonno aveva i capelli bianchi e la barba l'allontanava come nebbia. Io nacqui quando ardevano i famo di maggio e la prima cosa che ricordo è la voce del fiume e della terra. Santiago, perché le giornate di pioggia obbligano la città a ritrovare un'intimità perduta. La gente si avvicina, si tocca, accetta di condividere l'intimità di un ombrello, la complicità di un caffè o di un bicchiere di vino in qualche bar in cui si entra con il pretesto di aspettare che spiova. Le giornate di pioggia obbligano persino a parlare, a dire sciocchezze come sta piovendo, a nominare collettivamente la pioggia, con rabbia, chi ha le scarpe rotte. Quando mio padre mi prese per un braccio girando gli occhi in direzione della bianca, libera e eterna schiuma che lontano, verso un paese senza nome, navigava. Come se recitasse una preghiera, disse con una voce che ho ancora nelle orecchie intatta: "Ragazzo, questo è il mare, mare sereno, mare che bagna la patria di cristallo". Io non so dire perché, ma in quel momento una forza maggiore mi colmò l'anima e, senza misurare né nemmeno sospettare la reale grandezza della mia campagna, mi misi a correre senza ordine o ragione, come un disperato, in direzione della spiaggia, e in un momento memorabile arrivai davanti al Gran Signor delle Battaglie. Diavolo rimane il buon amore, perché vengono dall'odio. Se consigli di lungo e pazzo il vento di bandiere che passa per la mia vita e ti decidi a lasciarmi sulla riva del cuore in cui ho le radici, pensa che in quel giorno, in quell'ora, leverò in alto le braccia e le mie radici usciranno a cercare altra terra. Ma se ogni giorno, ogni ora, senti che a me sei destinata con dolcezza implacabile, se ogni giorno sale alle tue labbra un fiore a cercarmi, ahi amor mio, ahi mia, in me tutto quel fuoco si ripete, in me nulla si spegne né si dimentica, il mio amore si nutre del tuo amore, amata, e finché tu vivrai starà tra le tue braccia, senza uscire dalle mie. chiudermi la porta, come una vecchia amante, senza sapere che la mia ultima innamorata. Enzo Orefice, pianoforte. Stefano Saccone, saxofono, flauto. Gianluca Marino, chitarra. Sergio Fusaro, contrabbasso. Lorenzo Petruzziello, batteria. Sergio Fusaro.